So guys, you have to know, yes, I'm a punk rockhead singer, bass player, you can see. I'm not too much in first punk bands, but I love Ramones, of course. And you have to know, I already introduced you to Pet Sematary video, introduction video for my metalheads friends and progressive rock fans to make them discover first punk band ever. 1976, Ramones, and then the song, of course, is later, but copyright issue. Yeah, so this video was locked, so no one can see, just me. I can see this reaction video, you can see. So I will not react again to Pet Sematary. I react now to Blitzkrieg Bop and Pinhead Live by Ramones. Ramones. But before, a little Italian, because this is a two languages channel, I react to the music you suggest, introduce you to my music. And yes, it's time to speak a little Italian also. Ragazzi, ciao! Cantante punk, musicista punk, bassista punk, non sono tantissimo nel punk dell'origine, mi piace più le derivazioni che hanno preso poi. Non vi parlo della deriva super pop punk ultimamente, no, però hardcore melodico, il punk di protesta, poi il punk rock proprio puro, eccetera. E anche il primo pop punk, cioè non era male, però comunque io amo i Ramones, amo tutto il punk delle origini, comunque lo rispetto e i Ramones li amo. E avevo fatto un video introduzione, video per introdurre a tutti i metallari che mi ascoltano ai Ramones, avevo fatto Pet Sematary. Pet Sematary will be perfect for, is perfect for Halloween day, but I can't react again to a video I already reacted and copyright locked it. Ragazzi, Pet Sematary sarebbe perfetto per questa giornata di Halloween, ma non posso minimamente fare di nuovo un video reazione a qualcosa a cui ho già reagito, no? Ovviamente, e poi me lo blocca di nuovo il copyright. So, I make you listen a little piece of Pet Sematary, and now we go to Pinhead and Blitzkrieg Bop live by Ramones. Ragazzi, quindi vi faccio sentire un pezzettino della canzone, il ritornello, e poi si va ai live Blitzkrieg Bop, la canzone più famosa del mondo dei Ramones, the most famous song Blitzkrieg Bop, and Pinhead, testa a cresta, testa a spillo, live. I don't wanna be buried. So this was the refrain of Pet Sematary, the song I already reacted, and you know he's just saying here, I don't wanna be buried in a pet cemetery. I don't want to live my life again. Also in a famous movie, this song. Ragazzi, ovviamente vi ho fatto sentire solo il ritornello dove dice: non voglio essere seppellito in un cimitero di animali perché non voglio reincarnarmi e vivere la mia vita di nuovo. Questo vi fa capire il nichilismo, l'odio della vita che aveva, proprio il mal di vivere che c'era nel primo punk proprio. I don't wanna live my life again. Oh no, oh no, oh no, no. Ragazzi, dice proprio no, no, non voglio proprio vivere di nuovo la mia vita, no, assolutamente no. Not again. Oh. Perciò ti fa capire tutto, you can understand now the nihilism of the first punk vibes, but ok, now we go to Ramones. First one, Pinhead, live, Pinhead. Gabba gabba hey, guys. Guys, I stop sometimes because I don't want to be locked again. So you see, I don't want to be a Pinhead.
Ragazzi, avete visto come si tira su il capello lungo per far vedere che non vuole essere una testa spillo? Cioè, è un punk, ma non con la cresta. Rivendica il fatto che sia un punk con i capelli in faccia, non si vede nulla, ma non vuole la cresta. He tell everybody he is a punker, but without pinhead. I don't wanna be happy head. I spend a nerve that I do go. I don't wanna be a pinhead. Oh, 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 I do go. Oh. Yeah. So what a personality this ugly man here. Oh my lord, what a personality this man. What a front man, guys, even if so weird. Ragazzi, che personalità ha quest'uomo orrendo, mamma mia. Cioè, pur essendo veramente brutto come l'inferno, aveva una capacità di tenere proprio il palcoscenico proprio. E poi era la cosa ganza di loro, cioè come fai? You see essential drumming, essential music structure, but it is Ramones. I don't wanna be a pinhead over. I smell a nerve that I could go for. I don't wanna be a pinhead over. Smell a nerve that I could go for. Oh man! So guys, this is the hymn of Ramones. In the last concert, all the crowd gab gab hey. Of course. Thank you. So that's crazy. You know there is a song, a Ramones song called "I Wanna Sniff Glue." I wanna sniff some glue. DDT did a job on me. DDT, oh, for insects. Oh, using as a drug. Come on, guys. They were really dope in that years. Ragazzi, erano fatti come il culo in generale. Cioè, ci sono canzoni di Ramones, c'è una che si chiama Voglio sniffare la colla, dove dice che il DDT ha fatto un buon lavoro su di sé. Cioè, il DDT, cioè, si è drogato col DDT, che è l'insetticida. Parliamone. Guys, Blitzkrieg Bop, the most famous Ramones song live, 3, 2, 1, go! So, here they are, Joey Ramones, the singer, Didi Ramone, the bass player, Didi Ramone, Joey Ramone, the singer, Didi Ramone, the bass player, Johnny Ramone, the guitarist, and Marky Ramones, the drummer. Not brothers, but all the same name. Joey Ramone, Johnny Ramone, Didi Ramone, and Marky Ramone, the Ramones. Oh, guys, this band, so cool. Even if I'm not into first punk, you know. I prefer NoFX, Rancid, all the, yeah, but I love this band. This band, it is the origin of American punk rock, and you cannot respect them. You cannot don't respect them, of course.
You need. It is a must. Ragazzi, ho detto i loro nomi, no? Didi Ramone il bassista, Marchi Ramone il batterista, Joey Ramone il cantante, Johnny Ramone il chitarrista. Non erano fratelli per un cavolo, ma tutti erano i Ramones. Ragazzi, grande band, grande band. Io non sono nel punk delle origini tantissimo, come vi ho detto, ma mi piacciono e li ho rispettati e vanno rispettati perché da lì è nato tutto. Se ci sono state le band successive è dovuto a loro. So guys, thank you for watching this introduction video. Ragazzi, grazie di essere stati qua. Buon Halloween a tutti, ciao e alla prossima. See you next time. With this light, my white face, Halloween. Halloween. I already reacted also to Misfits, so check it out. Ciao ragazzi.